Francesco Manca è uno degli animatori di questi tavoli tematici organizzati da Sardegna Più Meglio qui a Nuoro. Cos'è Sardegna Più Meglio e in che prospettiva state organizzando questi tavoli? Sì, Sardegna Più Meglio è un gruppo di lavoro all'interno del Partito Democratico, è un movimento che si propone sostanzialmente di elaborare politica, di fare dottrina politica al di là di tutti gli altri, tutti gli altri rapporti all'interno del Partito Democratico. Quindi Sardegna Più Meglio si occupa esclusivamente di fare una proposta programmatica in questo momento per la città, di coinvolgere tanta gente, di coinvolgere nei gruppi di lavoro tematici quanti più cittadini possibili che vogliono veramente sentirsi partecipi di un progetto di rilancio e di ricostruzione del futuro della città. Come mai questi tavoli tematici li sta organizzando Sardegna Più Meglio e non, diciamo, il PD, la casa madre? Perché il Partito Democratico, soprattutto in questa provincia, in questa città, vive una fase di transizione dovuta anche ai congressi, all'andamento dei congressi che, come sapete, ancora qui in città e qui in provincia non si sono ancora completati. Ben vengano quindi le iniziative di tutte quelle correnti, di tutti quei gruppi che all'interno del Partito Democratico vogliono dare una mano al Partito Democratico nell'elaborazione programmatica, nel coinvolgimento dei cittadini e nell'ampliamento, diciamo, della proposta politica nei confronti di tutti i cittadini. In questo senso credo che ogni contributo per il Partito Democratico e quindi anche quello di Sardegna Più Meglio, che è una corrente rilevante del Partito Democratico, può fornire al dibattito pubblico in città.